Ecco un nuovo concorrente di Masterchef Fissate dove arrivi Previnto con delle uova Difficile, sento... E' complicato la vita Come hai detto che ti chiami? Gordon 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 Ah no, Gordon, scusa Tutto sto sale Eh no, sono infatti questo burro Mi dispiace, Gregile, mi sa che non te lo do al prossimo giro Vediamo come lo... Vediamo l'impiattamento Vediamo l'impiattamento Vai, l'impiattamento Vediamo Vediamo Vediamolo, vediamolo, vediamolo Oh no, mi dispiace tutto sto burro No, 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 no I'm gonna do it Sì!